da. Da, da, da. Ricapitolando, in latino, per dire desideroso di presentare la candidatura, è possibile usare il genitivo del gerundio che regge un nome in caso accusativo. Cupidus nomen profitendi. Oppure usare il gerundivo con funzione attributiva, come attributo del nome. Cupidus nominis profitendi. Alla lettera desideroso della candidatura da presentare, quindi desideroso di presentare la candidatura. Non sempre, tuttavia, è così. Vediamo di capire perché. Catone esprime le sue preoccupazioni in merito alle ambizioni di Cesare. Cesar valde periculosus est. Cesare è molto pericoloso. Quia, perché, afferma Catone, è pronto, paratus est, ad omnia facenda, a fare tutto, cioè a fare di tutto, a mettere in campo ogni strategia possibile pur di ottenere il consolato. Quo tendit, dove è diretto, cioè dove intende arrivare. Soffermiamoci in particolare sull'espressione paratus est ad omnia facenda. Facenda è il gerundivo di facio, facere, concordato con il neutro plurale in accusativo dell'aggettivo omnis omne. Anche qui il gerundivo è usato con valore di attributo, riferito ad omnia, che è preceduto dalla preposizione ad. Ad più accusativo è una delle modalità con cui il latino esprime il complemento di fine. Dunque, ad omnia facenda significa per fare tutte le cose, a fare tutte le cose. Come siamo arrivati a questa traduzione? Semplice, effettuando alcuni semplici passaggi. Prima di tutto, la traduzione letterale, a tutte le cose da fare. Poi trasformiamo il gerundivo facenda in un infinito nella funzione svolta dal sostantivo latino. Ad più accusativo esprime il complemento di fine, per cui avremo a fare. Infine trasformiamo il complemento indiretto ad omnia in un complemento oggetto. Tutte le cose, tutto. Dunque, Cesare è pronto a fare tutte le cose. Cesare è pronto a tutto. Catone avrebbe potuto usare in questo caso ad più gerundio seguito dal nome in accusativo? Avrebbe potuto dire paratus est ad omnia facendum? No. In questi casi, cioè con ad più accusativo con valore finale, si usa solo il gerundivo, non il gerundio.